musica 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 popolo i santi poeti navigatori ed eroi ma soprattutto di eroi a voi a voi ci rivolgiamo ai vostri cuori e alle vostre menti alle vostre amiche grazie grazie per essere venuti qua due parole chissà dove sarei se non ti avessi incontrato saresti già morto nominato dalle donne dici così solo perchè sei gelosa passi le notti al cellulare a corteggiare donne che hanno pietà di te lo vedi che sei gelosa? sono le scelte che dimostrano chi siamo e infatti ho scelto te avresti perso la vita dietro alle donne e tu avresti perso la tua a spiare tuo marito mi hai tenuta con l'ingato se non fosse per te mi sarei dedicato al latte libero ma senza regole libero e di solo ma non mi ero indebitato ipocrita, vigliato, capace solo di rinfacciare mi hanno rinfacciare mia cara questa è la verità ma che te l'ha chiesta la verità ma che farai senza di me dormirei sul divano e guarderei il mare dal mio mini appartamento comprato con i soldi della lotteria guardate come è sempre efficiente come si manifesta in forma nel nostro secolo l'odio lui non è come gli altri sentimenti è insieme più giovane e più vecchio di loro da solo lui genera le cause che lo fanno nascere se si addormenta poi il suo non è mai un sonno eterno amiamo il dramma amiamo il conflitto abbiamo bisogno di un demone o ce ne creeremo uno non c'è niente di male in tutto questo è solo il modo in cui funzionano gli esseri umani i pesci devono nuotare gli uccelli devono volare ti venivo vicino in silenzio e tu mi chiamavi per loro forse riconoscevi il mio odore un odore simpatico che sapeva di montagna come mi hai detto poi per cercare di scoparlo come fai con tutte se penso a te ti penso seduto a tavola ad aspettare che qualcuno ti riempia il piatto che ti dica che cosa c'è da mangiare che strano destino il nostro ci siamo incontrati e mai più lasciati all'estero non è così all'estero i disabili li sfruttano per farli sentire uguali agli altri prendete noi per esempio io sono di Modena ma che forse è anche peggio lo so lo so forse non sembra non ve ne eravate accorti ma anche io non me ne ero accorto a me finchè qualcuno mi ha detto guarda non vedi forse prendi i pali pubblicità ciao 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 ciao